L'odore del vento può curare anche mali misteriosi. Gli occhi allucinati restano socchiusi. I dolci canti non possono turbare. Tra pietre grinzite dagli anni. Sento canti di voci lontane questa notte. Vivono e muoiono come giochi d'ombra. Un sommesso rumore nei cortili deserti. E una preghiera. Mi faceva cenno come per dire, va, balla quel cavalier di Spagna. E rideva. Signor Frank, agli altri si danno 14, 16, 18 talleri di paga e a me soltanto 12. Si calmi, si calmi. Ah no! Questo, signor Frank, non accadrà! Straordinario, perché io desidero liberarla da ogni preoccupazione e sono persino disposta ad entrare nella sua compagnia. Ad un patto però, tutti i ruoli principali, dalla contadina alla regina, debbono essere miei di nessun'altra. Quanto mi offre? Sia il Signore in ogni tempo, sempre porterò sul labbro la sua lode. Tre uomini corrotti, Richard, Harry e Sir Thomas Grey. Colpa mostruosa, si sono uniti in congiura contro Enrico per ucciderlo prima dell'imbarco. La somma è pagata, i traditori sono accordati! Tutti i giorni saranno oscure notti finché non ti vedrò. E le notti, luminosi giorni, quando tu mi appari in sogno. Tu sei per i miei pensieri con me, il cibo per la vita. È colpa della luna. Si avvicina alla terra più del consueto e gli uomini impazziscono. Appena lo ribecco in classe, dico Cardini, mi hai una domandina sola. Non preparato. Se vuole gli faccio la mosca. L'ultima volta gli ho detto Cardini, vieni. Dimmi solo il tuo indirizzo. Non preparato. Poi mi salta sulla carta, ti do una botta in testa. Beh,
Mi sono spiaccicato. Quando alzate! Andate. Non sono più capace di volgere lo sguardo verso di voi. Non ti sto violentando. Non voglio essere guardato così. Così come? Così come mi stai guardando, lo conosco, François. Vuoi farmi sentire ridicola? Io non ti permetto di buttarmi via, capisci? Ora basta, sciatto, ti chiamerò a te. Ma che cazzo mi frega di diavolo, rimani! Rimani! E se suoni di musiche e le parole d'amore potessino divenir polveri d'oro, io vorrei con codeste riempir saccali e tasche, perché ciascuno presente le si portassi seco. Quanto è bella giovinezza che si fugge, tuttavia. Chi vuole essere lieto sia. Di domani non c'è certezza. Non devi essere così scortese. Se lo incontri, gli fai riverenza e dici: Madonna, vi ringrazia. Capito? Sì, ma non voglio che messere mi sgridi poi. Ma non pensare a messere. Tu fai ciò che dico io. Taci. Voglio che andiamo da passo. Così presto? Sai quel che si dice? Chi ha tempo non aspetti tempo. Ieri sera ti sei comportato in un modo orrendo. Mi hai offesa e insultata. Ieri sera ero in uno stato di aberrazione. No, eri semplicemente ubriaco. No, non è vero, non ero ubriaco. Ti sei rifiutato di venire a letto. Quando alle 3 del mattino sono scesa, ti ho trovato in coma sul divano, con tutti i capelli arruffati. Stammi bene a sentire, Elvira. Stammi bene a sentire, Elvira. Non è più lì. Ma non può stare un momento ferma. È impaziente, assai sudato, ormai stanco e senza fiato. Ormai stanco e senza fiato. E la musica continua. Vai. In a momenti va per terra, sente come un volo d'aghi che gli si conficcano nelle lentiggini e il sangue scorregli per la guancia già gonfia. Così verranno tutti, perfino i miei letterati, che si sono abbassati a vestirsi da pinguini solo per scortarmi durante la mia serata di gloria. Verrà lei naturalmente. Alle feste appena sento il silenzio dell'alba mi viene uno struggimento che non mi dà pace nel corpo. Bisogna andare via in fretta e a occhi chiusi per non vedere le ultime stelle, perché se il giorno ci coglie ancora per strada col vestito della festa ci rovescia addosso un diluvio di anni che non riusciamo a toglierci. Hai più, non toglierò più l'agne perché non trovi gli occhiali, ce li hai sul naso e a cui controllavo ogni angolo della sua pelle da neonato perché non gli mancasse nulla, né un solco in più né un poro in meno, altro che potesse turbare il riposo di quanto era mio, perché io l'ho inventato per me a sua immagine e somiglianza, così come l'avevo sognato ancora prima di